Io ricordo una felicità voluta, un peso al petto a ogni levata d'occhi, come un palo eretto alla tempesta altrui, sperando assenza di vento. Io ricordo una felicità voluta, una letteratura povera, una lingua dal suono incerto e dal senso inesistente. Metto lo zero e riscrivo, parto coi sì e no, escludo i forse. Rivolto l'orecchio in dentro e ascolto, sillabando poche parole certe. Mi faccio scudo con qualche negazione.